Ciao ragazzi e benvenuti ancora con un nuovissimo video per la Zoocrew E oggi eccoci qui con un nuovissimo video insieme a Esprincipe Ciao ragazzi, ciao a tutti Continuiamo la co-op Con il Liverpool Con il Liverpool Le prime due partite le abbiamo vinte Proprio di tanto hanno quittato addirittura Siamo troppo forti ragazzi Lui è fortissimo, io un po' meno Però anzi, ce la caviamo insieme Quindi, per supportare questa serie Lasciate tanti like, iscrivetevi al canale Passate sul suo canale E iniziamo Dai, forza Liverpool, forza Alisson E Salah Noi c'avamo tutti questi giuratori che avevamo Noi c'avamo la squadra più forte dell'anno Oh, contro la Juventus Juventus Liverpool Juve Buonissimo Oh, Mantzokic Bravo Oh, è Borucci Questo meno, non si Il gioco Mamma mia Mamma mia Non ho capito Sto Juve con Di Bala Di Bala Di Bala Ronaldo Manzowicz Tosta, tosta Anzi, io mi metto pure gli occhiali Così ci vedo meglio Ma ci vedo lo stesso, però Guarda un po' fuori Uh Bobby Bobby Ma non ci credo Che me lo so cagato Firmino Bobby Firmino Mazzò ho preso Proprio tipo De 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 Tacco Ho preso Ma come ha preso? Non si è capito No, ho sbagliato Meno male Proprio risultato Giallo Giallo Però ogni tanto Con giallo si segna Sì, sì, sì Mamma mia Perché sono troppo Mi ho buttato A fare quel cacchio Che driven Mannaggia Ecco, però Ho preso molto No, mamma mia L'uomo in più Sì, è pure Cambio il gioco Tutto campo Sì, ma c'è Un controllo palla Fa ride i polli È partito È partito Mamma mia Io faccio il grosso Tornandieni Ah, vado Vai sul sinoppo Vai Ancora 2 2 E' a meta Uff Uff Ma ma Sì, è facile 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 Davvero Quella è rimasta Appiccicata al palo E' tipo Abbracciata al palo Quella Com'è, tu è fuori il gioco Invece c'era uno Che si paccava al palo Sì, è un pacca al palo Signore Uff Doppio passo Se ne va Corri ragazzi Corri ragazzo Raggiù No Ce stava Bravi Bravissimi Mi sto emozionando Mamma mia Se va a fare una partita Proprio Mamma mia Oddio Oddio Non te l'hai preso Non te l'hai preso Ecco a giro Oh, tre anni Mi ci ha messo Per tirare Ha controllato Tipo malissimo Nostra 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 Cioè Ha toccato Ci ha messo Sette anni Per tirare Eh, non so Non so Mamma mia Van Dio Come cazzo Van Dicke Usa 120 mila Mila crediti Per non segnalare Cioè Per non segnalare Per non difendere Non è che Ronaldo è troppo Oh, più Eh, ma Ronaldo È vero Eh, cazzo Bomba No, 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 no Come on Che gollo Oh, mio Ho detto Mo, rovescio Invece Ho fatto un rovescio passaggio Ma hai grossato O mai tirato là? No, no Avevo tipo tirato Cioè Nessendo fuori Ragazzi L'hai stato più bello De sempre Sì, sì Era proprio tipo Svirgolato Bellissimo Cos'ha insegnato tutti È il capocannoniere Del campionato Intanto Al Pacino Qua si sta a muovere Questa è arrabbiata Al Pacino È vero col sigaro Facciamo un altro Così quitta pure questo No, ho sbagliato Ho premuto R Cioè Ho pressato Oh, mi pare chi c'è sta Ma chi è Robertson? È proprio lui Mamma mia Ha riscato pure il rigore lì Bobby English No, Bobby Firmino Firmino Che c'è una sigaretta? C'è una sigaretta? Rimmo C'è una sigaretta? Mamma mia Che intervento Ferma il l'inizio Io ho fatto Ste cose Dev'è una fissat Ficksate Perché Hai visto Alisa? E ha passato in mezzo Quando escono Non si buttano Rimangono così Ah poi Ha colpito è entrato, eh lo so bello prego, te prego mamma mia che azione che azione 5 a 2 finisce così primo match proprio bene, benissimo abbiamo un gioco molto bene molto molto, abbiamo fatto delle azioni clamorose siamo partiti di svantaggio ma poi ci siamo svegliati ok siamo già road to division 1 seconda partita, se non l'avete ancora fatto lasciate un like ragazzi così ci fate capire se vi piace oggi sono dislessico completamente Roma-Liverpool bellissimo aggancialo, bravo nooo, si è credo che lo sbagliato nooo, che cazzo è un palo clamoroso è un palo clamoroso è un palo clamoroso ragazzi prova addirittura la... eh? fa il time, ho fatto due Dai ma c'era, hai preso? Ho fatto verde, però ho fatto un'aprica No, vabbè, non ce li credo Ecco, non avevo parlato GRANDE OLIZON Tiè, ma chi sei, pastore? Nooooooo Mamma mia Mamma mia, ragazzi, che giocatore Ah, volevo... ho sbagliato Ah, devo dare la casa terra lì Uh, no, un segreto che ha fatto Mamma mia Non è che era un derro, eppure ha preso 1-2 Nooo, me l'ha salvata Bello, bello Andiamo a segnare Eh, perché qua abbiamo già Dato troppo Troppo dolce Allora interessante Mamma mia, con il tuo cuore salato Boom Luce Nooo, la seconda traversa così nella stessa partita 1-2 Bello Tira la pompa Nooo Perché sei sta allaggando Non lo so, ha allaggato infatti Eh, ci ha colato bene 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 Pastore voi Calmi Calma Calmi Nooooo Dai Stai proprio male sta partita Firmino Chi è? Ha fatto? Oh, un po' di pressione Ma che cazzo è il Sharavi? C'ha tutto sto fisico Madre Chi è? 1-0 per la Roma Non possiamo dire che stiamo facendo apposta Perché stiamo andando a Roma Infatti Vabbè, non lo dì però Ahahah Guarda, Lorenzo è uguale, oh Lorenzo è uguale, oh Lorenzo è uguale, oh Oh, dai, però 3 ore, oh Mamma mia, bello del ciancao Ahahahah 7-5 Spera, cambiamo il motore Cambiamo il motore Cambiamo il motore Zomziiii Mi ha spaccato la gamba sto maledetto Come, come era partito No, fai la tiro a te Tu ricordi ho tirato un fuoco in alto Perché? Eeeh, la spiazza Cioè, ma devi proprio toccarlo appena Pure io ieri ho tirato Ho tirato due volte Ho tirato altra L'anno scorso dovevi ricampo più forte Quest'anno Per tirarlo basso ti tira proprio Appena appena Allacca ancora questo Oh, il nostro E niente Perché c'è stato un certo lato E se andai Vieni Alvoro, fammelo Mamma madre di dios Oh, rigore E beh, ma la tua madre è proprio Oh, che facciamo? Fazio Che facciamo, arbitro? Che cosa facciamo? E dai Madonna E' anche la nostra Mamma mia come si gira forte Come si gira Ma neee Mamma mia E' forte, è forte E' forte E' forte E' forte Morini Finito ragazzi E' anche questa Andiamo avanti Immaginiamo chilometri Speriamo gli ostacoli E la Roma E la Roma In fondo del cuore No, questa è Liverpool Ragazzi Ricordatevi Il tour Insieme Ice Principe Oh, io vi aspetto Ragazzi Ragazzi Seguiteci su Instagram Perché lì Vi teniamo Ah, che abbiamo vinto? A coppa? E se ne va La copposa se ne va Quindi ragazzi Seguiteci su Instagram Perché lì Potete seguire Tutte le novità Tutti gli aggiornamenti Riguardo il tour Io nel frattempo Vi saluto Vi ringrazio Vi do un grande Grandissimo abbraccio E al prossimo video Ciao Ciao